Scene comiche level liceo scientifico Scena 10 Musica Chissà cosa mi consiglia Youtube oggi Proviamo con un altro paese magari l'Italia No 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 non mi lasciare amore mio ti amo affena la mia mano amore mio di donna resta con me ancora e non mi spezzare il cuore ti prego non andare ti prego no Da una settimana che sono lasciato ero fidanzato a poco sono lasciato A tutto ciò c'è una sola spiegazione C'era un bordello